Via! 80, non tagliare, 4 sinistra. 30, curva non vista, 2 sinistra, attorno comune, selciato. In non tagliare, 3 destra, 3 sinistra, 1 destra, stringe selciato, attorno comune. 30, 1 destra, non tagliare, 2 sinistra. 40, 2 sinistra, attorno comune, asfalto, tieni la sinistra, su 160. Svolta non vista, non tagliare, destra lunga, stringe 2. 30, piatto sinistra lunga, 30. 30, 6 sinistra lunga, 50, su salto, 50, 6 sinistra lunga, 50, 6 destra lunga, apre su salto. Verso crinale lunga, piatto, 6 destra, apre su salto. In 6 sinistra, stringe su crinale. In 6 destra, su crinale. Stai a centro, su crinale, e piatto destra, 100. Tieni la sinistra, su salto, 50. 6 destra, apre su crinale, 50, 5 destra. 60, 60. Tieni la sinistra, su crinale, 30, 5 destra lunga. Apre su crinale, 6 sinistra lunga, attenzione, stringe 3 su crinale. Stringe il grosso salto, 4 destra, 50. Tieni il centro, su crinale, con salto, 80. 6 destra, su crinale, dossi. 6 sinistra, su crinale, rallenta, 30, 4 destra lunga, 120. Piatto sinistra, su crinale, piatto destra, su crinale, 4 sinistra. Apre su crinale, in 6 sinistra lunga, stringe su crinale, in 4 destra lunga. In 6 sinistra, su crinale, sale, 100. Piatto sinistra, su salto, molto, molto lunga. Tieni il centro, su 170. In 6 sinistra, in 6 sinistra, lunga, su crinale, in 6 sinistra, apre su crinale, in 6 sinistra lunga, su crinale, 100. 4 destra, in 5 sinistra, in 5 sinistra, 2 destra, stringe l'asfalto. In 5 sinistra, attenzione, 100 chicane, 1 entrata destra. 1 sinistra, 30, 3 sinistra, lunga, apre 6, lunga, dosso. 6 destra, stringe 5, iaia, 60, 4 sinistra, stringe su crinale, dopo l'acrocio, 30. In 5 sinistra, in 5 sinistra, lunga, su crinale, in 6 sinistra, in 6 sinistra, lunga, attenzione, 30. 6 destra, stringe su salto. 30. Piatto destra, su crinale, lunga, e 6 sinistra, lunga, su crinale, in 6 sinistra, lunga, su crinale, in 6 sinistra, lunga, su crinale, stringe 5, lunga, su crinale, e 4 sinistra, apre. Rallenta, 80, scotta 3 destra, su crinale, in 6 sinistra, 6 sinistra, apre, 80. 4 sinistra, stringe, 3. In 6 destra, lunga, su crinale, attenzione, rallenta, 50, crinale, in 2 sinistra, stringe. Quattro destra, lunga, su crinale, 50. Tiene il centro, su salto, 120. Svolta, non vista, 3 destra, stringe. Apre, apre, su piatto asfalto. 6 sinistra, su crinale, lunga, a 3, a 3, a 5 destra, su appallamento, su arrivo, in 6 sinistra, allo stop, ben fatto.